Amen. Prenderemo il cantico 416. Il culto oggi sarà meraviglioso. Il cantico 416. Sarà meraviglioso perché Gesù è qui con la sua potenza. Il culto oggi sarà meraviglioso perché Gesù è qui, la sua potenza. Oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, riempiti, Signore, con tua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tuo amore. Ed è per questo che ci sentiamo allegri, perché Gesù è qui con la sua potenza. Ed è per questo che ci sentiamo allegri, perché Gesù è qui, la sua potenza. Oh, oh, riempiti, Signore, riempiti, Signore, con sua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con suo amore. Ed è per questo che siamo venuti insieme per innalzare Lui quale nostro Re. Amen. Ed è per questo che siamo venuti insieme, oh, per innalzare Lui quale nostro Re. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tuo amore. Oh, su cantiamo, adoriamo il Signore, offriamo a Dio la nostra adorazione. Oh, su cantiamo, adoriamo il Signore, offriamo a Dio la nostra adorazione. Oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, riempiti, Signore, con tua potenza. Riempiti, Signore, riempiti, Signore, con suo amore. Alleluia.
Osso cantiamo, adoriamo il Signore, offriamo a Dio la nostra adorazione. Osso cantiamo, adoriamo il Signore, offriamo a Dio la nostra adorazione. Oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con potenza, riempiti, Signore, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con suo amore. Prendiamo la Bibbia, leggeremo nel libro di Matteo 14. Nel libro di Matteo 14 leggeremo dal versetto 22 fino al versetto 25. Fino al versetto 26, possiamo anche andare un po' più avanti. Dunque Matteo 14 dal versetto 22. Subito dopo Gesù obbligò i suoi discepoli a salire sulla barca e a precederlo sull'altra riva, mentre egli avrebbe congedato la gente. Dopo aver congedato la folla, si ritirò in disparte sul monte a pregare. E venuta la sera, se ne stava lassù tutto solo. Frattanto la barca, già di molti stadi, lontana da terra, era sbattuta dalle onde, perché il vento era contrario. Ma alla quarta vigilia della notte, Gesù andò verso di loro. Notate, versetto 24, frattanto la barca, già di molti stadi lontana dalla terra, era sbattuta dalle onde, perché il vento era contrario. Il vento era contrario alla barca, ok? Tutte queste cose qua lo dovete tenere in mente. E i discepoli, versetto 25, ma alla quarta vigilia della notte, Gesù andò verso di loro camminando sul mare. E i discepoli, vedendolo camminare sul mare, si turbarono e dissero: è un fantasma, e dalla paura gridarono. Ma subito Gesù parlò loro e disse: coraggio, sono io, non abbiate paura. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ci è stato insegnato che l'Antico Testamento è stato adempiuto dal nostro sposo e che tutto quello che è scritto nel Nuovo Testamento deve essere adempiuto tramite la sposa. E noi stiamo consapevoli che ogni parola che è stata pronunciata tramite il tuo profeta è adempiuta, Padre. Noi lo crediamo con tutto il nostro cuore mentre siamo radunati qui questa mattina. Lasciamo l'atmosfera, lasciamo il culto nelle tue mani. Sappiamo, Padre, che lo stesso Spirito Santo, lo stesso angelo che ha predicato questo messaggio è qui con noi per interpretare ogni pensiero, ogni scrittura che abbiamo letto, Padre, affinché quando noi usciremo possiamo dire sì, abbiamo visto la parola interpretata per noi. Aiutaci, Padre, perdona i nostri misfatti e lascia che la gioia dello Spirito Santo possa invadere le nostre anime. Accordalo, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica. Il mio soggetto che cercherò di portare nei prossimi, parleremo per i prossimi 40 minuti, è di parlare di una testimonianza sul mare. C'è una predicazione che fratello Branham ha fatto che si chiama una testimonianza sul mare. E noi sappiamo, come l'ha detto William Marion Branham, l'abbiamo letto l'altra volta nell'opuscolo Il Capolavoro, lo possiamo prendere di nuovo. Nell'opuscolo Il Capolavoro prendiamo un po' qualcosa lì, perché William Branham dice che tutto quello che è scritto come l'ho detto ora nella preghiera,
William Branham dirà che tutto quello che è scritto nell'Antico Testamento lo deve adempiere lo sposo, e tutto quello che è scritto nel Nuovo Testamento è il compito della sposa da adempiere in cosa. Dunque non c'è nessuna promessa che è scritto nel Nuovo Testamento che riguarda l'uomo di Galilea, ma tutte le promesse che sono scritte nel Nuovo Testamento riguardano. Lo voglio rileggere qui, questa citazione, nell'opuscolo Il Capolavoro, predicato il 5 luglio 64, mi sembra il paragrafo 108. Lo prendo qui, l'abbiamo letto l'altra volta. Lo possiamo rileggere per mettere bene il contesto di quello che noi vogliamo dire oggi. Nell'opuscolo una testimonianza sul mare. Voi sapete che in Eden Adamo è stato, Dio l'aveva messo, Adamo era morto e dalla sua costola Dio l'ha ucciso, se possiamo chiamarlo così, e dalla sua costola Dio ha tirato fuori, e Dio ha preso una delle sue costole e ha fatto una moglie per Adamo. E quando Adamo ha visto questa donna dopo il suo risveglio, dopo la sua risurrezione, perché Adamo era morto, poi dopo che è stato risuscitato, ha visto una donna, ma che cosa ha detto? Ha detto questa, lo leggo qui, la Bibbia dice che quando Adamo ha visto quella donna, l'ha detto, mi sembra Genesi capitolo 2, prendiamo le scritture che fa sempre bene. Allora, versetto 21, se leggiamo dal versetto 20, Genesi 2, versetto 20, l'uomo diede dei nomi a tutto il bestiame, agli uccelli del cielo e a ogni animale dei campi, ma per l'uomo non si trovò un aiuto che fosse adatto a lui. Allora Dio, il Signore, fece cadere un profondo sonno sull'uomo, come Gesù alla croce è caduto in un profondo sonno, perché quello che noi chiamiamo la morte, Dio lo chiama sonno. Alla croce Gesù è stato addormentato, cioè un profondo sonno sull'uomo, e sappiamo che Gesù è l'uomo, lo sposo. Un profondo sonno che l'uomo, che si addormentò, prese una delle costole di lui, come alla croce Gesù è preso la costola e rinchiuse la carne a posto di essa. Dio il Signore, con la costola che aveva tolta all'uomo, formò una donna e la condusse all'uomo. Quando poi ha fatto la donna, l'ha condotto verso l'uomo, perché quando poi Adamo è uscito dal sonno, dopo la risurrezione, che cosa è successo? L'uomo disse: questa finalmente è ossa delle mie ossa e carne della mia carne. Dunque Adamo ha detto: questa donna è ossa delle mie ossa, carne della mia carne, la stessa cosa. Non c'è nessuna differenza tra di loro. E Adamo l'ha chiamato che cosa? Dice l'uomo di questa finalmente è ossa delle mie ossa e carne della mia carne. Sarà chiamata donna. Dunque è Adamo al femminile. È chiaro? È la parte femminile di Adamo. E in Eden, prima della caduta, l'uomo, se voi leggete l'opuscolo Chi è Melchisedec o il matrimonio e il divorzio, William Branham dirà che prima della caduta l'uomo e la donna erano uguali. Non c'era che l'uomo era sopra la donna, avevano gli stessi diritti. È il peccato che ha fatto sì che Dio ha alzato l'uomo al di sopra della donna. Ma tutte queste cose qua saranno risolte man mano che andiamo avanti. Allora la stessa cosa Dio l'ha fatto alla croce. Alla croce è stato tolto una costola a Gesù
per fare una moglie, la sposa. E William Branham dice qui, ora, per quasi 2000 anni, paragrafo 108, capolavoro, ora per quasi 2000 anni Dio lo ha reso di nuovo un capolavoro. Dunque, 2000 anni sono passati affinché Dio possa avere un altro capolavoro all'immagine di Gesù. Ma questa volta non è più l'uomo, ma è la donna. E per questo che ho attirato la vostra attenzione l'altra volta, che quando William Marion Branham ha letto il libro d'Apocalisse e ha visto che hanno detto che c'era qualcuno che somigliava al figlio dell'uomo, Branham non ha detto che era Gesù, anche Giovanni stesso, che conosceva Gesù, perché Giovanni ha vissuto con Gesù per 3 anni e mezzo, hanno mangiato insieme, hanno camminato, hanno fatto tante cose insieme, ma Giovanni non ci ha mai detto che è Gesù, ma ha detto qualcuno che somiglia. E William Branham dirà, bisogna tenere conto dei termini che la scrittura si dice. Non ha detto che è Gesù, ma ha detto che è qualcuno che somiglia. E quando fratello Branham l'ha letto, William Branham dice che è una donna, è la sposa. Queste cose qua lo potete trovare nell'opuscolo Il macchio della bestia, o lo potete anche trovare Apocalisse, il libro dei simboli. Ora, per quasi 2000 anni, Dio lo ha reso di nuovo un capolavoro. Perché? Egli colpì Adamo per prenderne un pezzo da lui. E colpì Adamo per prendere un pezzo da lui, parte di lui, una costola, per fare una moglie. E ora, quel capolavoro, scusatemi, egli colpì Adamo per prendere un pezzo da lui, parte di lui, una costola per fare una moglie. E ora, quel capolavoro perfetto che lui colpì al Calvario, lui ne prese un pezzo. Dunque, allo stesso modo in cui Adamo fu colpito in Eden e che Dio ha preso una costola sua per fare una moglie a Adamo lì nell'Antico Testamento, il perfetto Adamo, il secondo Adamo alla croce, quando si addormentò, Dio l'ha colpito alla croce per prendere ancora una costola anche a lui. E per questo che fratello Branham dice, e ora quel capolavoro perfetto che è Gesù, che lui colpì al Calvario, lui ne prese un pezzo. È proprio il Nuovo Testamento, è tutto. Lui adempì il Vecchio Testamento. Ora, il Nuovo Testamento, lui adempì il Vecchio Testamento, lui, Gesù adempì, lo sposo, adempì il Nuovo Testamento. Ora è il Nuovo Testamento un altro pezzo deve essere adempiuto. Vedete? Il nuovo e il vecchio sono marito e moglie, capite? Vedete? Il nuovo e il vecchio sono marito e moglie, capite? E occorse il nuovo, e occorse il vecchio per prefigurare il nuovo. Ci voleva Adamo per fare Eva, ci voleva Gesù per avere una sposa. Occorse il vecchio per avere il nuovo, Cristo. Ok? Il vecchio per prefigurare il nuovo, Cristo, il capolavoro, Cristo, il capolavoro venne per adempiere questo. Ora la sua sposa adempirà tutto ciò che si trova nel Nuovo Testamento. Un altro capolavoro viene formato. Tutte le promesse che sono scritte nel Nuovo Testamento lo deve adempiere la sposa. Lo deve adempiere la sposa, e per questo che vi ho letto anche l'altra volta. Qui, William Branham dice qui, sempre nelle 7 epoche, paragrafo 160. Notate l'armonia fra il padre e il figlio. Gesù non fece mai nulla se prima non gli fosse stata mostrata dal padre. Giovanni 5,19. Questa armonia che esisteva tra il padre e il figlio
Questa armonia ora deve esistere fra lo sposo e la sua sposa. Egli le mostra la sua parola di vita, ella la riceve. Ella non la dubita mai, perciò nulla può offenderla, nemmeno la morte. Poiché se il seme è piantato, l'acqua lo farà rinascere di nuovo. Ecco qui il segreto di questo. La parola è nella sposa come lo fu in Maria. La sposa ha la mente di Cristo. La sposa ha la mente di Cristo, poiché ella conosce ogni cosa. La sposa conosce ogni cosa. È chiaro? La sposa ha la mente di Cristo, poiché ella conosce ogni cosa. Ok. Ecco, la parola è nella sposa come lo fu in Maria. La sposa ha la mente di Cristo, poiché ella conosce ogni cosa, poiché ella conosce cosa egli vuole che sia fatto con la parola. Nel suo nome ella esegue il comando della parola, poiché ella, la sposa, ha il così dice il Signore. La sposa ha il così dice il Signore. La sposa ha il così dice il Signore. Allora la parola viene vivificata tramite lo Spirito e si adempirà. Come un seme piantato e annaffiato, esso arriva a piena maturazione, servendo così al suo scopo. Quelli che sono nella sposa fanno solo la sua volontà. Nessuno potrà farli agire altrimenti. Essi hanno il così dice il Signore o se ne stanno in silenzio. Essi sanno che deve essere Dio in loro che fa le opere, adempiendo la sua propria parola. Durante il suo ministero terreno, egli non completò tutta l'opera sua. Così egli ora, è per questo che fratello Branham dirà che Gesù ha avuto più successo a Jeffersonville che in Galilea. Perché qui dice: durante il suo ministero terreno, egli non completò tutta l'opera sua, così egli ora opera nella e tramite la sposa. Questo lei lo sa, poiché allora non era ancora il momento che lui facesse certe cose che egli deve fare ora. All'epoca alcune cose non era il momento che lo sposo lo fa, ma è il momento di fare alcune cose. Branham dice qui, questo lei lo sa, poiché allora, dunque 2000 anni fa, non era ancora il momento che lui, lo sposo, facesse certe cose che egli deve fare ora. Ma ora, tramite la sposa, egli vuole condurre a compimento quell'opera che egli lasciò da fare per questo specifico tempo. Dunque tutto quello che c'è da fare ora, egli lo fa tramite la sposa. Dunque l'uomo di Galilea non ha nessuna promessa. È per questo che William Branham dice, quando abbiamo preso, Gesù ha detto una volta, scusatemi che sto prendendo un po' quella, quando Gesù aveva detto nella Bibbia, quel giorno, ha detto, voi vedrete, stiamo andando piano piano, perché il mio soggetto è di parlare della testimonianza sul mare. Lo prendiamo ora. Poi io leggervi alcune cose qui. William Branham dice nell'opuscolo, i chiamati fuori, l'abbiamo usato tante volte, paragrafo 24, Gesù dice, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, questo lo leggete nel libro di Matteo 24, per farvi vedere che tutte le promesse che sono nel Nuovo Testamento è la sposa che lo adempie. È Cristo nella forma di una donna. Cristo nella forma di una donna. È sempre lo stesso Gesù, ma che diventa una donna. Perché Eva non è nient'altro che Adamo nella parte femminile. E abbiamo detto l'altra volta che l'uomo lascerà suo padre e sua madre e si unirà alla moglie.
E abbiamo visto che l'uomo, il vero uomo, è Cristo, che viene per accoppiarsi, per radunarsi, per unirsi alla sua sposa. Cioè i ticket cinesi. C'è una parte che è rimasta il padre e l'altra parte è nella sposa. E Branham dice che l'arcobaleno è rotonda, ma quando noi lo vediamo nell'aria qui in cielo, vediamo la parte, vediamo la metà. E William Branham dice, vediamo la metà, ma l'altra parte dove? È nella terra. E la terra chi è? È la sposa, è l'uomo. Dunque l'altra metà è nell'uomo e l'altra metà è in Cristo. E per questo che i due si devono incontrarsi per forza, per fare il cerchio, per fare l'anello, il rotondo. E per questo che Branham dice nell'opuscolo, non ti appoggiare sulla tua stessa comprensione, che senza di noi Dio non è completo. Perché i due si devono trovarci, devono incontrarsi per forza. È questo che fa l'anello, è questo che fa l'eternità. Dunque, sto dicendo che tutte le promesse che sono nel Nuovo Testamento la adempie la sposa. È un esempio, per esempio, quando William Branham dice, Gesù dice nel libro di Matteo 24, e Gesù ha detto, il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo. E oggi vediamo che tante persone che cosa fanno? Stanno aspettando realmente che qualcosa arriverà dal cielo, che loro vedranno qualcuno che scende così dalla gloria. E tanti fratelli guardano là in Oriente. Ma noi sappiamo che William Marion Branham è venuto per rivelare i misteri. Tutti i misteri. E nell'opuscolo questo è il segno, Signore, questo è il segno della fine, predicato, questa è l'ora o il segno. William Branham dice, paragrafo 242, perché Elia non può andare via e noi dobbiamo essere nell'oscurità. Perché lui deve rivelare tutti i misteri, tutto quello che noi cerchiamo di capire, dobbiamo capirlo, prendendo gli opuscoli, tutto è dentro. Paragrafo 242 del Signore, questa è l'ora. Ora, il suonare di questo messaggero, il settimo angelo qui suona il suo messaggio per la Chiesa laodiceana. Notate il suo tipo di messaggio. Ora, non era per il primo angelo che quello venne dato, né al secondo, né al terzo, quarto, quinto, sesto, ma il settimo angelo che aveva questo tipo di messaggio. Cos'era? Notate il tipo di messaggio del settimo angelo, notate il suo tipo di messaggio. Terminare tutti i misteri di Dio che sono scritti nel libro. Il messaggio del settimo angelo è di terminare tutti i misteri di Dio che sono scritti nel libro. Il settimo angelo sta concludendo tutti i misteri rimasti in sospeso lungo tutte queste organizzazioni e denominazioni. Il settimo angelo le raccoglie e termina l'intero mistero. Ecco cosa ha detto la Bibbia. Termina il mistero del libro scritto. Il settimo angelo termina tutti i misteri che sono scritti nel libro. Allora, quando noi vediamo che Gesù dice che egli verrà dal cielo e la gente lo aspetta, noi dobbiamo andare da Elia che deve terminare tutti i misteri per vedere come l'ha interpretato questa venuta, che egli deve venire sulle nuvole della gloria. Ricordatevi che la mia predicazione è una testimonianza sul mare e voglio portarvi a vedere che tutti i misteri che sono contenuti nel Nuovo Testamento non hanno niente a che fare con l'uomo di Galilea, ma lo deve adempiere la sposa. Quando voi leggete che Gesù verrà nella gloria e la gente guarda realmente e stanno aspettando qualcuno che verrà così. L'abbiamo detto tante volte, i fratelli guardano in aria, ma come Branham deve terminare tutti i misteri, che cosa significa, fratello Branham? William Branham dice, Gesù dice nell'opuscolo Chiamati fuori, predicato in 58, William Branham dice, Gesù dice, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo,
Quando si parla del cielo, noi guardiamo in aria per vedere che è il cielo, ma Branham mi ha detto che il cielo non è lì. William Branham dice che il cielo è una dimensione. In un altro modo, Branham dirà anche che il cielo consiste nella parola. Dunque, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato, che cosa significa, fratello Branham? Quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, concludo con questo: il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Mi capite? Il figlio dell'uomo si sta rivelando ora, non è che verrà. E fratello Branham dice, e qualcuno dice, verrà presto, fratello Branham? È adesso. Dunque si sta rivelando ora a Jeffersonville. Dunque quella scrittura che voi leggete nella Bibbia è già adempiuta. Dunque se qualcuno vi dice, stiamo aspettando il figlio dell'uomo che sarà rivelato dal cielo, ditegli che quella scrittura è già adempiuta. Branham dice, Gesù dice, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, concludo con questo, il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Verrà presto? Fratello Branham, verrà presto, fratello Branham? È adesso. E spero di non dover rendere tutto questo così personale proprio in questo incontro. Branham dice, non lo voglio rendere personale in questo incontro, per non indirizzare lui stesso, ma è lui che sta rivelando il figlio dell'uomo dal cielo. È Branham che lo sta facendo. È lui la rivelazione del figlio dell'uomo. Mi seguite? È lui l'adempimento di quella scrittura. È lui che sta facendo vivere quella scrittura. L'interpretazione di quello che Gesù ha detto è William Marion Branham. So che è grosso come a ingoiare, ma è lì la parola di Dio. Branham dice, e spero di non dover rendere tutto questo così personale proprio in questo incontro, ma il tuo spirito donato da Dio in te può cogliere ciò. Può cogliere ciò di cui sto parlando. Il figlio dell'uomo è già venuto dalla gloria. Branham dice, il figlio dell'uomo è già venuto dalla gloria e si sta rivelando da alcuni anni alla Chiesa nella misericordia, manifestando loro la sua grande presenza, compiendo le stesse opere che fece quando era qui sulla terra, rivelandosi come li ha fatto Abramo. Ditemi se quello che Geova ha fatto davanti a Abramo, Branham non l'ha fatto. Sara era nella tenda e ha riso nel suo cuore. E Elohim, che era seduto fuori, che mangiava con Abramo, ha detto, ma perché Sara ha riso? Ma la Bibbia ha detto che egli ha riso nel suo cuore. E tutti noi sappiamo che talvolta ridiamo tutti nel cuore e non si vede. Ma Dio l'ha saputo. E Branham queste cose qua le sa. L'ha fatti. Ha rivelato i pensieri. Ha rivelato quello che c'era nel cuore delle persone. Ha detto, volete vedere se lui è qui? Lui gira le spalle e dice, tu hai questo, tu hai fatto questo, tu stai pensando questo. Tutte queste cose qua è Cristo che si sta rivelando della gloria. È il figlio dell'uomo. È la sposa. E Branham rappresenta la sposa. Vi ho letto qui che Branham ha detto che un solo membro può rappresentare tutto il corpo di Cristo. E nell'opuscolo, il titolo non mi viene, chi è costui, non mi ricordo il titolo, William Branham dice, tutti non sono chiamati a fare le cose. Ha detto, Mosè lo fa, voi lo credete ed è adempiuto. Punto e basta. Ok, la testimonianza sul mare. William Branham ha preso questo testo che abbiamo letto poco fa e voi vedete che questa scena è avvenuta che Gesù in una grande riunione, convention, tante persone sono venute in questa riunione e quando Gesù ha finito di pregare, ha pregato per gli ammalati, c'era che ora la riunione ha avuto luogo in un posto dove non ci sono ristoranti, affinché la gente possa andare a comprare qualcosa da mangiare. E allora Gesù ha detto, ma la gente ha fame. I discepoli hanno detto, ma non abbiamo niente, non abbiamo. Alla fine hanno detto che c'era un bambino che aveva 5 pani e 2 pesci. E Gesù ha detto, fate sedere la gente.
e portate questi pane. E Gesù ha alzato gli occhi, ha reso il pane e ha dato a mangiare a tutti. Anche i pesci hanno mangiato tutti. È stato un momento glorioso, dei grandi miracoli. E dopo di questo, Gesù ha detto ai suoi discepoli: ora devo andare via. E allora Gesù ha detto, quando hanno finito il culto e che tutti devono andare via, cosa è successo? Gesù ha detto anche ai suoi discepoli: salite nella barca. Ora cercheremo di... Ha detto: salite nella barca e andate. Io stesso manderò via le folle. È lì che partiremo, dal versetto 22 di Matteo 14. Lo leggiamo per un po'. Subito dopo, Gesù obbligò i suoi discepoli a salire sulla barca e a precederlo sull'altra riva. Dunque devono andare dall'altra parte della riva. E mentre egli avrebbe congettato la gente, dopo aver congettato la folla, si ritirò in disparte sul monte a pregare, e venuta la sera se ne stava lassù tutto solo. Frattanto la barca, già di molti stadi lontana da terra, era sbattuta dalle onde. Notate che i discepoli erano nella barca, in quella barca, e quella barca era sbattuta qua e là dalle onde. Non voglio stare troppo a commentare alcune cose, perché il vento era contrario. Dunque loro è come oggi, il vento è contrario a quello che predichiamo noi oggi. Quando per esempio vi ho detto che il figlio dell'uomo è già rivelato dalla gloria, è contrario. Il vento che sta avvenendo oggi sulla terra è contrario a quello che io sto dicendo. E per questo che voi non vi dovete aspettare che la gente vi ama. Non avrete popolarità. Non avrete una chiesa grande dove tutti verranno. Cercheranno in tutti i modi di chiudervi. Cercheranno in tutti i modi di mettervi in disparte. Perché il vento è contrario a quello che voi state predicando. Mentre tutti stanno aspettando che il figlio dell'uomo verrà così, fisicamente lo vedranno. Ma voi dite che quella scrittura è già adempiuta nel ministero di fratello Branham. Voi dite che tutte le promesse che sono nel Nuovo Testamento riguardano la sposa. E tutte queste promesse qua sono già adempiute. Non è che verranno, no. Dunque il vento era contrario a voi. Allora sarete sbattuti di qua e di là, sulle onde. Talvolta vi siederete e direte: ma che cosa sta succedendo? Sono rimasto solo. Che cosa devo fare? Nessuno lo dice come me. Nessuno lo pensa come me. Che cosa devo fare? Ma i discepoli andavano comunque nella direzione, anche se il vento era contrario, sapevano che avevano la rivelazione giusta. Non si sono fatti influenzare da nessuno. Che ci sia il pastore. Gesù non era nella barca, perché William Branham, quando Dio gli ha aperto gli occhi, è salito, ha visto che cosa stava succedendo nella barca. E nella barca William Branham dice che loro facevano una riunione di testimonianza nella barca. E perché quando Gesù li ha lasciati, loro erano rimasti nella barca, il vento era contrario. Tutto quello che loro stavano dicendo in quella barca era contrario a quello che Caiafa predicava. Era contrario a quello che tutti i farisei, tutti i sadducei predicavano all'epoca. Perché seguire un ragazzo di 33 anni per dire che è il Messia, un ragazzo che non ha nessuna casa, un ragazzo che non ha nessun futuro, che non lavora, non c'ha manco una chiesa. Le chiese, le riunioni di Gesù si faceva di pacco in pacco. Un pacco di qua, domani facciamo il pacco di là. E lo seguivano e dicevano che lui era il Messia, il Cristo. Strano, il vento è contrario. È la stessa cosa oggi. È per questo che voi dovete aspettarvi a tutte queste cose qua. E Branham dice che nella barca stanno facendo una riunione di testimonianza. E andavano avanti a fare la riunione la notte. In quella notte Gesù era lì di parte sulla montagna
E loro, Gesù non era nella barca con loro, erano nella barca i suoi discepoli. E come nella prima venuta Gesù è venuto, se n'è andato via, è andato in gloria, e hanno parlato di lui durante tutte le epoche. E nella barca facevano una riunione di testimonianza. E il fratello Branham dice, posso vedere Giovanni che si è messo in piedi e ha detto, io voglio dire qualcosa oggi. Quando ho visto Gesù che ha preso i 5 pani e i 2 pesci e li ha moltiplicati, ho detto questo è Geova Dio. Non ho più avuto nessun dubbio. Anche se la gente dice qualsiasi cosa su Gesù, che lui è Belzebul, io questa sera, questa riunione che abbiamo fatto oggi, mi ha dato la forza, mi ha ancorato ancora di più per credere che lui è Geova Dio. Perché quando ero piccolo, mia madre mi raccontava la storia dei nostri padri che sono usciti dall'Egitto e Geova Dio, mia madre mi diceva che ogni sera Dio scendeva, gli angeli di Dio scendevano e mettevano il pane per i figli di Israele e lo mangiavano. E avevo chiesto a mia madre, ma Geova il nostro Dio ha dei forni, come si chiama? Forno là sopra per fare il pane, e mia madre mi ha detto che no, Geova è creatore, non ha bisogno dei forni, è un creatore. E quando ho visto Gesù che ha preso questo pane e l'ha moltiplicato, ho detto proprio Geova Dio ho visto davanti a me oggi, e questo mi ha ancorato ancora di più. Allora Pietro ha detto, se è una riunione di testimonianza, anche io voglio dare la mia testimonianza. Seguitemi bene. Branham è salito, ha visto quello che stanno facendo là. E Pietro ha detto, se questa è una riunione di testimonianza, anche io voglio dare la mia testimonianza. Perché conoscete mio padre che si chiama Iona, che il mio vecchio padre ha pregato per vedere il Messia, ma non ha potuto vederlo. Ma ti ha detto che quando il Messia verrà, egli sarà un profeta. E io mi ricordo che quel giorno, quando Andrea mi ha chiamato e passavo, ho visto che lui mi ha chiamato e ha detto Simone figlio di Giona. Ho detto, ma come fa questo ragazzo di 33 anni a conoscere il nome di mio padre? Mi ha dato il mio nome e ha dato anche il nome di mio anziano padre. Ha chiamato il figlio di Giona. Ha detto, per me questo ha concluso la storia. Per me è il re di Israele, è il Messia. Perché mio padre me l'aveva già detto. Ah, Filippo ha detto, anche io voglio dare la mia testimonianza. Sto raccontando questo per arrivare a un punto, fratelli. Filippo ha detto, anche io devo dare la mia testimonianza. Allora parla Filippo. Filippo ha detto, ti ricordi Natanaele? Quando l'ho visto sono venuto a cercarti a casa per parlartene. E Natanaele ha detto Filippo, lo racconto io, quello che mi riguarda. Perché mi ricordo che quando sei venuto a casa mia, ero là dietro e pregavo. Perché sono andato nelle chiese e sono stanco. Perché ti raccontano sempre che il figlio dell'uomo verrà della gloria, egli scenderà, egli farà questo, come ha detto il profeta, che le montagne si sposteranno, gli alberi applaudiranno, ma tutte queste cose qua non lo vedevo e pregavo dietro là, e quando sei entrato hai trovato mia moglie e mia moglie ti ha detto che ero là dietro a pregare dove pregavamo di solito, e quando sei venuto tu mi hai detto ho trovato il Messia, colui di cui Mosè ha parlato nelle scritture, è Gesù di Nazareth. E la prima risposta che ti ho dato, qualcosa di buono può venire da Nazareth? E Filippo lui ha detto, tu stesso vieni e vedi. E Branham dice, è la cosa migliore che possiamo fare. Invece di criticare, andiamo a vedere noi stessi. Andiamo a vedere se tutte quelle scritture di cui parla la Bibbia non si sono adempiute nel ministero di fratello Branham. Queste scritture non sono adempiute. Il figlio dell'uomo non è stato già rivelato. I 40 anni della venuta del Signore dopo che Israele è tornato nella sua patria non sono già essi adempiute.
Il re del nord non si è già alzato. Allora Natale ha detto, quando sono arrivato, ho visto, lui mi ha visto arrivare, mi ha detto, ecco un israelite in cui non c'è frode. Come ha fatto lui a sapere che sono un israelite? Perché lì in Israele all'epoca tutti si vestono allo stesso modo. C'erano tanti popoli, ma ha detto che lui non c'è frode. Ha detto, oh, da quando è che mi conosce? Ha detto, quando Filippo ti ha parlato sotto l'albero, prima che Filippo ti chiamasse, io ti avevo già visto. Allora lì ho capito che lui è il re di Israele. Oh, ognuno dava la sua testimonianza. E l'altro ha detto, ah, anche io devo dare la mia testimonianza. Vi ricordate quando siamo andati in Samaria? Notate che stavano nella barca e stavano parlando del Messia. Stavano parlando di Gesù nella barca. Gesù non era nella barca. Mi seguite? Gesù non era nella barca. Loro stavano parlando di lui. E l'altro dice, vi ricordate quando siamo andati in Samaria? E lui ci ha detto, andate in città per comprarci qualcosa da mangiare. E quando siamo tornati, abbiamo visto il nostro Messia, che stava parlando con una donna. Abbiamo detto, che cos'è questo? Ci siamo nascosti dietro il cespuglio. Poi abbiamo sentito il discorso che faceva con lui. Poi a un certo momento lui ha detto alla donna, vai a chiamare tuo marito. E la donna ha risposto, io non ho marito. Abbiamo detto, il nostro Messia ha fallito. Come ha detto? Ha detto a questa donna di chiamare il marito. Il marito ha detto, il nostro Messia. Poi subito il nostro Messia ha detto, su questo è detto vero, non è marito. Ne ha avuto 5 o 6 o 5. E il sesto che hai a casa ora non è anche il tuo. E io ho detto, il nostro Messia è vero, non fallisce manco un colpo. E stavano raccontando queste cose qua, nella barca. Ma notate che stavano parlando di lui. E mentre parlavano di lui, se avete questo opuscolo, leggetelo, non posso raccontare tutto quello che è successo. Ho preso alcuni spunti solo per portarvi a vedere qualcosa. E mentre stavano parlando di lui, alla quarta vigilia della notte, leggiamo un po' la Bibbia dice, versetto 24 di Matteo 14, frattanto la barca già di molti stadi lontana dalla terra era sbattuta dalle onde. Vi dico che le onde, perché il vento era contrario. Voi sarete scossi, fratelli, sarete scossi. Sarete scossi dalle onde. Perché quello che state dicendo, la gente vi dirà che è falsa dottrina. Ma non dovete avere paura. Non dovete avere paura. Non vi preoccupate. Non vi mettete in pensiero. Ah, non ti amano, nessuno ti vuole. State tranquilli. Sarete sbattuti dalle onde, perché il vento è contrario a voi. Perché quello che predicate è contrario. Quando parlano tutti dicono abbiamo lo Spirito Santo. Ah, il segno l'abbiamo applicato. Che cos'è il segno? William Branham dice che il segno è applicato al tempo della sera, non la mattina. Non a mezzogiorno, ma la sera. Il segno è stato applicato la sera. È per questo che Paolo ha detto, noi non abbiamo lo Spirito Santo, ma abbiamo la capara. Questo è un altro soggetto. Ma lo Spirito Santo, perché il segno non è il sangue chimico. Questo l'ho introdotto e poi ne esco, ne parleremo più tardi. Branham dice nell'opuscolo il segno, che il segno viene applicato la sera, non la mattina. E per questo che Paolo dirà, ci sono tante cose che anche io, Paolo, non capisco. Aspettiamo il perfetto, quando egli verrà. Noi vediamo ora in uno specchio, perché è la sera che il segno verrà, il segno sarà applicato. È lì che le vostre teofanie saranno distribuite e che voi potete capire bene i misteri.
perché il segno, lo Spirito Santo non è nient'altro che la tua teofania, ma non è il mio soggetto. Poi più tardi parleremo del segno e leggeremo il profeta. Ma frattanto la barca già di molti stadi lontano dalla terra era sbattuto dalle onde, perché il vento era contrario, e il vento sarà contrario a voi. Quando tutti stanno aspettando Elia e Mosè, tu devi dire a loro che Elia e Mosè, questo ministero è già adempiuto tanti anni fa. Tanti anni fa non è che si adempirà. Perché il ministero di Elia e Mosè, leggete Apocalisse 11, è incluso nel secondo guaio. Leggete Apocalisse 11, fino alla fine. E vedete che il ministero di Elia e Mosè è incluso nel secondo guaio. William Branham dice che il primo guaio è la prima guerra mondiale, il secondo guaio è la seconda guerra mondiale. Mi seguite? E il ministero di Elia e Mosè è incluso nel secondo guaio. Ora siamo già troppo lontano dal secondo guaio. Il secondo guaio è finito già dagli anni 1940. 45, 50, è già finita questa storia. È già una storia. Non è qualcosa che arriverà ancora, è già finita. Ah, noi stiamo aspettando due Elia e Mosè che devono venire. Branham dice non verranno due persone, no, ma un uomo con lo spirito di Elia e di Mosè. Uno solo. Perché? E voi state andando contro il vento, Perché il vento stanno aspettando due, ma voi dite a loro che quei due è una sola. È già adempiuto anche. Dunque il vento è contrario a voi. Ma i discepoli, benché il vento era contrario, non è che hanno detto cambiamo rotta, no. Non è che hanno detto andiamo nella direzione del vento, no. Sono rimasti ad andare avanti così. E Satana ha visto che Gesù non è nella barca e voleva rovesciare la barca. Voleva mettere confusione. Il vento è contrario. Ma la quarta vigilia della notte non è venuto nella prima vigilia, non è venuto nella seconda vigilia, non è venuto nella terza vigilia, ma la quarta vigilia della notte. Per 2000 anni hanno parlato di Gesù, è stato reso testimonianza. È morto qualcuno alla croce, ha fatto dei miracoli, ha aperto gli occhi a Bartimeo, ha aperto gli occhi ha fatto i miracoli, è andato alla piscina di Bethesda, è passato di là, ha detto a questo uomo, è stato testimoniato questo per tutta la terra, per 2000 anni, non è così? È stato raccontato la storia dell'uomo di Galilea, per quasi 2000 anni. Ci hanno raccontato quello che abbiamo avuto la testimonianza di quello che egli ha fatto nel suo ministero 2000 anni fa. È stato raccontato, abbiamo avuto la testimonianza. L'altra volta, fratello Branham, parlando della piscina di Bethesda, William Branham dice lo stesso angelo della piscina di Bethesda è qui stasera a Jeffersonville. Ma andiamo avanti. È diventato un uomo oggi, qui, stasera. Voi quando parlano di quell'angelo, guardate in aria, cercate un essere con le ali. No, è un uomo. È un uomo, semplicemente. Non andate, non inventate niente. E che cosa è successo? Non è venuto, per quasi 2000 anni hanno raccontato la testimonianza di Gesù. Hanno detto che ha conosciuto il pensiero di Caiafa, ha avuto il discernimento del pensiero di Nicodemo, ha fatto questo, ha risuscitato i morti, hanno testimoniato di lui. Ma lui era lì tranquillo, non diceva niente. Abbiamo avuto la testimonianza, Paolo ha parlato di lui, Ireneo ha parlato di lui, Martino ha parlato di lui, tanti predicatori sono venuti nelle epoche, hanno parlato di lui, tanti pastori, erano nel vero, non è che mentivano, raccontavano la storia di Gesù, ed è vero. Quello che i discepoli raccontavano nella barca era quello che hanno visto, era quello che hanno letto. E William Branham ha detto tutto quello che avete letto e visto, da me raccontatelo. E tutto quello che gli apostoli hanno letto e hanno visto fare a Gesù, l'hanno raccontato.
Pietro l'ha raccontato, Ireneo l'ha raccontato, Giovanni l'ha raccontato, sono stati uccisi per 2000 anni. Ma la quarta vigilia della notte non è venuto nella prima vigilia, non è venuto nell'epoca di Paolo, né nell'epoca di Ireneo, non nell'epoca di Martino, ma la quarta vigilia. E William Branham ci ha detto che cos'è la quarta vigilia? È l'epoca di Laodicea. Leggete bene i vostri opuscoli e non abbiamo tempo di... Leggete il primo sigillo. Ho domande e risposta sui sigilli. Branham tratta di queste cose qua. Anche nell'opuscolo il rapimento. William Branham tratta anche della quarta vigilia, tutte queste cose lì. Leggete gli opuscoli. Uscite dai dogmi delle chiese. Uscite da tutti questo sistema ecclesiastico. Andate voi stessi a leggere gli opuscoli e studiatele con gli occhi unti. Branham ha detto studiate queste cose qua. Ritornate a leggere la scrittura. E come l'ho detto, io faccio queste cose qui affinché potete riconsiderare il violino. Vi ricordate della storia del violino? Che a tutti davano un piccolo prezzo. Ma quando il maestro del violino ha suonato il violino e hanno visto che il vecchio violino era buono, allora il prezzo si è alzato. È per questo che predichiamo queste cose, affinché voi ritornate a prendere il violino, la Bibbia e gli opuscoli. Hanno parlato di lui per quasi 2000 anni. Ma la quarta vigilia della notte, nell'epoca di Laodicea, l'hanno visto che veniva sul mare. Hanno visto Gesù, di cui stavano parlando nella barca, l'hanno visto che veniva sul mare. O sappiamo che il mare significano i popoli. Non è così? Lo stesso Gesù di cui stanno parlando, l'hanno visto che veniva nel suo popolo, facendo le stesse opere di cui stavano parlando nella barca. E come l'hanno chiamato? Telepatia. L'hanno chiamato Belzebul. L'hanno chiamato, e ha detto, ma la quarta vigilia della notte, nell'epoca di Laodicea, Gesù andò verso di loro camminando sul mare. Gesù camminava sul mare, Dio nel suo popolo. È venuto in Branham facendo le stesse opere, facendo il discernimento, facendo tutte quelle cose che ha fatto davanti alla donna samaritana. È Belzebul, è telepatia. No, fratello Branham non è adempimento della seconda venuta, non è il Messia, non è Cristo. L'aspettiamo. Sciocchezze. Tutto è adempiuto in lui. Ma la quarta vigilia della notte, Gesù andò verso di loro camminando sul mare. E i discepoli, vedendolo camminare sul mare, Dio nel suo popolo, si turbarono e dissero, è un fantasma. Ma poco fa stavano parlando di lui, parlavano di quello che ha fatto, parlavano del discernimento che lui aveva fatto. Come ha fatto il discernimento, Natanaele l'ha raccontato, Pietro l'ha raccontato, tutti l'hanno raccontato, ma l'hanno visto venire in questa generazione nostra, facendo le stesse cose. L'hanno chiamato che cosa? Belzebul. L'hanno chiamato telepatia. Ah, è un lettore di pensiero. No, fa la telepatia alle persone. È così. Ma subito Gesù dice a loro, coraggio, sono io, non abbiate paura. Anche quando l'abbiamo detto ai fratelli e alle sorelle, che è lo stesso Gesù, non hanno voluto credere. Hanno detto no, non è ancora adempiuto. Noi aspettiamo sempre e aspetteranno, come gli ebrei aspettano ancora il Messia, ma è già venuto, è già adempiuto. Che stanno lì ad adempiere. Oh no, non è vero. Sì, non è vero. Ma loro hanno letto. E nella stessa barca è la stessa cosa che sta succedendo oggi. William Branham dice, lui non ha mai detto, nell'opuscolo, non mi viene il titolo, ha detto, Gesù non ha mai detto di guardare in Oriente, ha detto guardate in Occidente. Ma la gente guarda sempre in Oriente. Gesù non ci ha mai detto che il sole tramonterà in Oriente. No,
ha detto che guardate in Occidente, è lì che il figlio si alzerà a tempo della fine. Ma tutti oggi guardano in Oriente, guardano Benjamin Netanyahu, guardano Israele che combatte i palestinesi. No, non c'è niente lì, non verrà niente di là. Guardate in Occidente, tutte stavano parlando di lui. No, fratello, io non credo che la seconda venuta è già adempiuta nel fratello Branham. Oh, come ha fatto Filippo a riconoscere Gesù? Allora, con quale segno l'ha riconosciuto che lui è il Messia? Con quale segno? Come ha fatto? Ha detto a loro, no, non abbiate paura, sono io. Sono io. Non abbiate paura. Ma la gente non ha voluto credere. Voglio leggere qualcosa qui, nell'opuscolo, la pagina 22 delle 7 epoche. Quando la donna al pozo, la donna al pozo conoscete chi è, no? È la donna samaritana, è famosa. Quando la donna al pozo lo sentì che discerneva i pensieri del suo cuore, ella lo riconobbe quale un profeta, dichiarando che il Messia sarebbe stato riconosciuto appunto per questa grande abilità. Questo l'ha detto il vostro profeta. Lo rileggiamo? Quando la donna al pozo, cioè la donna samaritana, quando parliamo della donna al pozo, è la donna samaritana. Quando la donna al pozo lo sentì che discerneva i pensieri del suo cuore, ella lo riconobbe quale profeta, dichiarando che il Messia sarebbe stato riconosciuto appunto per questa grande abilità. Dunque, come riconosciamo il Messia? Il discernimento. E Branham ha detto che nessuno può averlo. Dio lo manda solo in un'altra epoca. Ha detto il vostro pastore non lo può fare. E Branham va avanti ancora. La gente sapeva che egli era un profeta. Essi conoscevano il segno del Messia. Qual è il segno del Messia? Essi conoscevano il segno del Messia, il quale poteva avvenire solo tramite il profeta. Giovanni 1, 44 a 51. Filippo era di Betsaida, la stessa città di Andrea e di Pietro. Filippo trovò Natanaele e gli disse: noi abbiamo trovato colui del quale hanno scritto Mosè nella legge e i profeti. Filippo ha detto a Natanaele: abbiamo trovato la persona di cui Mosè ha parlato nella legge. Dunque Filippo ha detto: la persona di cui Mosè e i profeti hanno parlato nelle scritture, io l'ho visto. Se voi andate a leggere come Isaia aveva descritto il Messia, voi penserete che quando Gesù verrà ci sarà un fuoco grande sulla sua testa. Le montagne devono saltare, non è così? Le alberi devono saltare e applaudire. Ma è un uomo di 30 anni che tutto il suo vestito era sporco. E Filippo ha detto a Natanaele: noi abbiamo trovato colui del quale hanno scritto Mosè e nella legge i profeti, Gesù di Nazareth, il figlio di Giuseppe. E Natanaele gli disse: può venire qualcosa di buono da Nazareth? Qualcosa di buono può uscire da Nazareth, quella città di prostitute? Perché a Nazareth all'epoca, se cercate delle prostitute, dovete andare a Nazareth. Ma in quella città di prostitute Dio ha trovato una vergine. E William Branham dice Jeffersonville, una città così sporca. Ma è lì che Dio si è alzato. Ok.
Filippo, noi abbiamo trovato colui del quale hanno scritto Mosè nella legge e i profeti, Gesù da Nazareth, il figlio di Giuseppe. E Natanaele gli disse, può venire qualcosa di buono da Nazareth? Filippo gli disse, vieni e vedi. Gesù vide venire incontro Natanaele e disse di lui, ecco un vero israelita in cui non c'è inganno. Natanaele gli disse, come fai a conoscermi? Gesù gli rispose, io ti ho visto quando eri sotto il fico, prima che Filippo ti chiamasse. Gesù l'aveva visto sotto il fico e Branham dice, Filippo ha fatto 2 giorni di camminata per andare a casa di Natanaele, per andare a chiamare Natanaele. Da là dove Filippo è partito, per arrivare a casa di Natanaele ci vogliono 2 giorni di cammino. 2 giorni. E poi hanno fatto ancora per ritornare. E Gesù ha detto, io ti ho visto quando eri sotto il fico. Dunque vedete la distanza. Fai oggi che tu devi camminare 2 giorni, poi i chilometri che devi fare. Per fare quale distanza, non so qual è il chilometraggio. Ma ci vuole 2 giorni di camminata. E all'epoca la gente lo faceva senza problemi. E lui era sotto il fico che pregava. Gesù ha detto, io ti ho visto. Nessuno l'aveva detto a Gesù. Questo è il dono. È il segno del Messia. Ha detto. Gesù rispose, come fai a conoscermi? Gesù gli rispose, io ti ho visto quando eri sotto il fico. Vedete la precisione? Quando eri sotto il fico, non ha detto io ti ho visto, ha detto eri sotto il fico. Quando eri sotto il fico, prima che Filippo ti chiamasse. Natanaele rispondendogli disse, Maestro, tu sei il figlio di Dio, tu sei il re di Israele. Gesù rispose e gli disse, poiché ho detto di averti visto sotto il fico, tu credi? Tu vedrai cose maggiori di questo. Poi gli disse, in verità, io vi dico che da ora in poi voi vedrete il cielo aperto e gli angeli di Dio salire e scendere sopra il figlio dell'uomo. Un giorno predicheremo gli angeli che devono scendere sopra il figlio dell'uomo. E Branham va avanti. La capacità di discernere i pensieri del cuore degli uomini diede a comprendere, la capacità di discernere i pensieri del cuore degli uomini diede a comprendere agli eletti, non a tutti, agli eletti, perché c'erano tanta gente lì, hanno chiamato Gesù Belzebul. Quando Gesù faceva il discernimento del cuore, lo chiamavano Belzebul, ma Natanaele l'ha chiamato il re di Israele, no? Dunque solo gli eletti lo vedranno. Anche se il vento è contrario, fratelli, andate avanti. Branham dice, la capacità di discernere i pensieri del cuore degli uomini diede a comprendere agli eletti di Dio che lì c'era il Messia, la parola unta di Dio. Ditemi se Branham non l'ha fatto tutto questo. Che cosa state aspettando ancora? Noi siamo qui per dirvi quello che è già adempiuto. Siamo qui per dirvi quello che è già adempiuto. Non quello che si adempirà, è già adempiuto. Stiamo raccontando la storia della redenzione. Vi diciamo che là dove c'è il carname è lì che gli aquile si Branham, quella scrittura è adempiuta nel mistero di fratello Branham. L'ha detto nell'opuscolo che cos'è questa attrazione. Perché quella attrazione, leggete gli opuscoli. Non leggete così per leggere. Quando volete leggere, pregate affinché lo Spirito Santo vi fa vedere l'adempimento. Il messaggio non è un libro di scuola, è la parola di Dio. E William Branham dice che questa parola, quando Dio lo manda, per concludere, William Branham dice qui, vediamo un po' se vedo questa citazione qui. Nell'opuscolo Lo svelamento di Dio, Branham dice, ecco cosa fa sempre il Vangelo. Apre gli occhi di alcuni,
rivela la verità ad alcuni, mentre ciò acceca gli altri. Ha un duplice significato, perché la parola di Dio è a doppio taglio. A alcuni le acceca e a alcuni gli apre gli occhi. A alcuni le acceca e a alcuni gli apre gli occhi. Alcuni possono prendere quel figlio e guardare proprio in ciò e andarcene ciechi. Alcuni possono prendere gli opuscoli e leggerlo e rimanere ciechi. Rimangono cattolici, rimangono pentecostali nel messaggio. Non è che vanno... Alcuni possono prendere il figlio, ciò è la parola, il figlio è la parola, gli opuscoli. Alcuni possono prendere quel figlio e guardare proprio in ciò e andarsene ciechi. Altri possono prenderlo e uscire con esso. È la differenza. Alcuni vedranno, alcuni non vedranno. Alcuni rimarranno ciechi. Ma alcuni diranno, oh, gloria a Dio, l'ho visto. Come quell'uomo che è nato cieco. E il Consiglio Mondiale delle Chiese all'epoca aveva fatto una legge. Se qualcuno riconosce che Gesù è il Messia, sarà bandito dalla Chiesa. E come la gente gli piacciono avere la Chiesa per andare in Chiesa, per avere comunione, chi ti ha aperto gli occhi? Tu prima eri un laodiceano, non vedevi niente. Ma come mai ora vedi? Perché un cieco non vede niente. È buio dentro di lui, non ha mai visto gli alberi, non ha mai visto gli uccelli, non ha mai visto il sole, non ha mai visto le stelle. Eravamo laodiceani e pensavamo che il sole, che di qui parla la Bibbia, il sole è di là, che si parla della luna. Eravamo ciechi, pensavamo, è la cecità spirituale. E pensavamo che le stelle devono cadere così. Ma un giorno abbiamo incontrato Gesù e Gesù ha spuntato per terra. E hanno detto, e i discepoli hanno detto, ma chi ha peccato? È lui o i suoi genitori? Gesù ha detto, né lui né i suoi genitori, perché all'epoca, nella legge di Mosè, un bambino che nasce con un difetto è un peccato, che vedono un cieco passare, spuntano per terra. Gesù ha spuntato proprio per terra, ha preso lo spunto e le ha messo negli occhi. Poi ha visto. Poi l'hanno chiamato. Ha detto, ma sei te? Ha detto, io ho capito ora che non è il sole lì che gli sta parlando. Ho capito ora, perché ora vedo che non sono le stelle di là. Ho capito ora, vedo ora che il millennium è così. Ha cominciato a vedere. Allora l'hanno portato nel Consiglio Mondiale delle Chiese. Hanno chiamato i suoi genitori. È vostro figlio che voi dite che era laodiceano prima? Sì, ma come vedi? Non lo sappiamo, perché i suoi genitori hanno paura. Non lo sappiamo. Perché vogliono rimanere nel quadro della Chiesa. Vogliono rimanere membri del Consiglio Mondiale, vogliono avere lo stesso, vogliono andare nella direzione del vento. Ma il loro figlio andava al vento contrario. E allora l'hanno mandato via. È la stessa cosa che avviene oggi. Alcuni vedranno quando incontreranno il figlio, alcuni saranno accecati. Che il Signore vi benedica. Amen. Non c'è mai stato un giorno come questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo. Non c'è mai stata una luce che brilli così chiara come in questo giorno. Questo giorno glorioso.
poiché Cristo rivela se stesso. Amen. Egli ha aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà in questo giorno glorioso. Padre Celeste, il vento è contrario, come i nostri padri 2000 anni fa non hanno girato la barca per andare nella direzione del vento. La stessa cosa facciamo anche noi oggi, Padre. Andiamo avanti, anche se il vento ci è contrario, Padre. Sappiamo che tu sei con noi, che tu cammini con noi e tu guidi i nostri passi, Padre. Grazie per la parola che tu ci hai donata a quest'ora per nutrire le nostre anime. Lascio il resto del tempo nelle tue mani, Padre. Possa tu nella tua grazia, benedire i miei fratelli e sorelle che ascolteranno questo messaggio, Padre. Sii con loro, sii la loro forza, la loro gioia, la loro guarigione, Padre. E che lo stesso Spirito Santo che ha portato pace e ha fatto sì che la tempesta si è fermata sulle coste della Galilea, che lo stesso angelo possa far sì che la tempesta che è nella nostra vita, ovunque, o tutto quello che noi soffriamo, che tu possa fermare questa tempesta nella nostra vita, affinché la tua gioia in noi possa essere perfetta, Padre. Accordalo, Signore nostro Dio, nel nome di Gesù Cristo. Amen.